I microfoni sono aperti, quindi mi raccomando niente bestemmie, il valore è diretto, vai! Parto, allora, benvenuti, sono Manuel Piccolo, benvenuti a Radio Gamba Show, grazie ancora a Lorenzo, a Lacrima che mi sta facendo il video. Questa è la jar dell'Italia Mule dove viene fatto il nostro cocktail e se avete la fortuna di avere è anche un bel gadget, molto utilizzato anche per feste e spiaggia perché non può rompersi, non c'è il problema del vetro, quindi molto utile anche da questo punto di vista, anche un gadget da tenere a casa, così. Bene, partiamo con, riempiamo di ghiaccio, la nostra jarra di taglia mule, full ice, ingredienti principali, Robby Marto Gin Premium, che è il nostro sponsor, come potete vedere molto bella la bottiglia, anche un regalo da fare agli amici, 11 bottaniche, peccato che non sappiamo in odorama, sarebbe molto bello, sentirete che profumo da cannella, zenzero, chiori di garofano, un po' di allumi, buonissimo, quest'altro nostro ingrediente è il piment, questo spicy ginger a base di pimento che è appunto questo pepe giamaicano e un po' di chili, quindi un po' piccantino, tagliato con un po' di lemon soda, succo di lime che spremerò col mio spremi lime, poi qui per fare un po' di decorazione ho la menta, uno slide di zenzero e una fettina di lime sopra e un po' di pimento qui, di semi di pimento, se vi capita è molto buona anche sulla carne grigliata. Partiamo, full di ghiaccio sul nostro jar in taglia mule, prendiamo mezzo lime lo spremiamo direttamente sul bicchiere poi 5 cl di gin marton premium che più o meno è uno shot oppa se viene un po' abbondante è meglio tac eccoci e in finale un po' di piment tappo americano svitabile riempiamo fino all'orlo eccoci, più o meno mezza bottiglia sportiamo il bordo con un po' di lime che poi terremo anche come decorazione prendiamo un po' di menta la sbattiamo un pochino di modo che butti fuori tutti gli aromi eccoci qui mettiamo il nostro slide di zenzero un po' di lime qui sopra qualche semino di pimento di decorazione e il nostro italian mule è pronto buona estate buon divertimento a tutti e fatti bravi grazie mille a presto ciao